Al capezzale della morte, che tutti noi ci attacchiamo alla vita, come l'ostrica al suo guscio, come al capezzolo della felina il cucciolo inerme. Questo mi fa tremare? O è quell'antica e profonda pena per il giorno che muore? Per la fonte dissipata nella sabbia, per edipo cieco e in lacrime che si allontana? Morte gialla, morte muta, ogni poro diventa ferita, mi dissanguo piano, zitto. I miei vincoli più suavi, carne e mente, tu in un colpo li hai disciolti. Io sono la tua preda.